Ciao a tutti, sono Susi Soncin e lavoro in una biblioteca che sta in un castello sforzesco, che in piccolo è quello di Milano. La biblioteca vive proprio lì, con tutti i suoi libri, con tutte le sue bellezze, in questa bellezza che è proprio tipica di questi posti meravigliosi. Il castello di Gagliate è quindi un luogo magico e tutte le cose che si leggono e si fanno nel castello sono un po' magiche. Sono stata invitata a leggere oggi un libro per voi da un grande e caro amico della biblioteca del castello e anche mio, che è Pino Costalunga, in questo progetto che si chiama Classici ma non del tutto. E niente, io leggo libri per i bambini e organizzo tutti gli anni tantissimi eventi con un gruppo di persone fantastiche e in particolare organizzo ormai da 28 anni uno dei festival più longevi, un festival giusto appunto che si chiama Avventure di carta, percorsi fantastici intorno al libro. Ma veniamo alla lettura e alla presentazione del libro, che è un libro che si chiama L'uomo che piantava gli alberi, edito da Salani, e John Giono è l'autore. L'autore è un po' il protagonista anche di questo libro, con il personaggio che incontra, e succede una cosa, secondo me, in questo momento di grande difficoltà, particolarmente importante. Amava andare in giro, Giono, amava girare nella sua terra, un po' aspra, un po' particolarmente difficile. In uno di questi viaggi, camminate, che erano nella maggior parte, incontra questo signore, un pastore, un contadino. Il pastore, che non fumava, prese un sacco e rovesciò sul tavolo un mucchio di ghiande. Si mise a esaminarle l'una dopo l'altra con grande attenzione, separando le buone dalle guaste. Io fumavo la pipa e gli proposi di aiutarlo. Mi rispose che era affar suo e in effetti, vista la cura che metteva in quel lavoro, non insistetti. Fu tutta la nostra conversazione quando ebbe messo dalla parte delle buone un mucchio abbastanza grosso di ghiande e le divise in mucchietti da 10, così facendo eliminò ancora i frutti piccoli e quelli leggermente screpolati, poiché li esaminava molto da vicino. Quando infine ebbe davanti a sé 100 ghiande perfette, si fermò e andammo a dormire. La società di quell'uomo dava pace. Gli domandai l'indomani il permesso di riposarmi per l'intera giornata. Lui lo trovò di tutto naturale, o più esattamente, mi diede l'impressione che nulla potesse disturbarlo. Quel riposo non mi era affatto necessario, ma ero intrigato e ne volevo sapere di più. Il pastore fece uscire il suo gregge e lo portò al pascolo. Prima di uscire bagnò in un secchio d'acqua il sacco in cui aveva messo le ghiande meticolosamente scelte e contate. Notai che in guisa di bastone portava un'asta di ferro della grossezza di un pollice e lunga 1,5 metri. Feci mostra di voler fare una passeggiata di riposo e seguì una strada parallela alla sua. Il pascolo delle bestie era in un avvallamento. Lasciò il piccolo gregge in guardia al cane e salì verso di me. Temetti che venisse per rimproverarmi della mia indiscrezione, ma niente affatto. Quella era la strada che doveva fare e mi invitò ad accompagnarlo, se non avevo di meglio da fare. Andava a 200 metri da lì, più a monte. Arrivato dove desiderava, cominciò a piantare la sua asta di ferro in terra. Faceva così un buco nel quale depositava una ghianda, dopodiché turava di nuovo il buco, piantava querce. Piantava querce, sì. Gli domandai se quella terra gli apparteneva, mi rispose di no. Sapeva di chi era? Non lo sapeva. Supponeva che fosse una terra comunale, o forse proprietà di gente che non sapeva curarla. Non gli interessava conoscere i proprietari, piantò così le 100 ghiande con estrema cura. E così fece per più di 30 anni, pensate. Questa è la storia semplice che credo sia nel cuore di tutti, piccoli e grandi. Questo signore piantò più di 1 milione di alberi in tutta la valle, la fece rinascere, ritornò l'acqua, ritornarono gli animali e ritornarono le persone a viverla e a rispettarla. E quindi questo si può fare da soli, per il bene di tutti. Quindi la solitudine non è sempre del tutto una cosa negativa, ma può diventare una grande risorsa se diventa resilienza vera e soprattutto poi condivisa con gli altri. Grazie e buona lettura.